Partiti! In vantaggio El Boy davanti a Eden C, Golfer, Livaro, Lady Febbrai, Vitesse Song. All'inizio della curva in vantaggio El Boy davanti a Eden C, Golfer, Livaro, Rio Perdida, De Gritte, Veronica, Lady Febbrai e Buddy Intention. Poco prima dell'ingresso di tour è sempre in vantaggio El Boy davanti a Eden C, Livaro e Golfer. I cavalli entrano in dirittura con El Boy in vantaggio davanti a Eden C, Lady Febbrai a centropista con più all'esterno De Gritte, Veronica e Rio Perdida. Si avvantaggia El Boy davanti a Eden C, Golfer, Lady Febbrai e Rio Perdida. È facile El Boy davanti a Eden C, Golfer e Lady Febbrai. Conclude facilissimo El Boy davanti a Golfer e Eden C. Era una corsa a vendere, contavano in cinque, quattro sono nei primi quattro posti. Naturalmente bisognava individuare quale di questi quattro avrebbe potuto occupare il primo posto. È stato El Boy, Sandy Basile in sella, il numero tre. El Boy va a vincere cost to cost con estrema facilità dominando gli avversari. E da Capanelle restituiamo la linea allo studio.